Prima cosa applico una base su tutto l'occhio. Questo tutorial si baserà tutto sulla nuova palettina della Sleek, questa della Limited Edition, che è la Caribbean Collection. Quindi utilizzeremo questa palette con il blush e il gloss, che vi farò vedere dopo. Allora, per rendere i colori ancora più intensi, vado ad applicare su tutto l'occhio una base cremosa bianca. Allora, partiamo applicando un po' di questo giallo qui nell'angolo interno dell'occhio. Ok, adesso nella parte centrale dell'occhio andiamo ad applicare questo fucsia. Riprendo il pennellino che abbiamo usato prima e sfumo bene i due colori. Ok, a questo punto nell'angolo esterno applico questo verde qui. E lo sfumo leggermente nella piega. Nella piega dell'occhio, con un pennellino da sfumatura, andiamo ad applicare un po' di questo rosso. Sempre con un pennello da sfumatura un po' più grande, però andiamo ad applicare invece adesso questo color ruggine. Torniamo un attimo nella piega dell'occhio, applichiamo un pochino di questo viola. Ok, adesso ripasso tutti e tre i colori utilizzati in precedenza, bagnati, di modo da dare più intensità. Con l'applicatore che trovo all'interno della palettina vado ad applicare un po' di questo bianco qui. Aggiusto le sopracciglia. Rifisso, applico un po' di nero sulla rima ciliare inferiore, questo nero matte. E lo porto un pochino su fino alla palpebra mobile. Cerco di sfumarlo bene sin dentro l'attaccatura delle ciglia, di modo da non lasciare spazi vuoti. Col bianco che abbiamo usato prima vado un attimo a ridefinire l'angolo interno. Applico la matita bianca che abbiamo usato prima come base all'interno e la vado a fissare con questo ombretto viola. Pulisco un attimo la zona intorno con un po' di illuminante da eventuali sbavature.
Pettino le ciglia, le piego. Prima di applicare le ciglia finte, applico un eyeliner trasparente in glitter. Quindi prendo un po' di prodotto, lo applico all'attaccatura delle ciglia e prima che il gel si asciughi lo sfumo con le dita verso l'alto. E applichiamo le ciglia finte. Passiamo al blush, allora applico un po' di questo blush qui color terra per fare un pochino di contouring e lo applico col pennellino che si trova direttamente all'interno. Poi sulle gote applico il blush della collezione, che è questo qui. Che è questo arancio bellissimo, che già mi piace un sacco così. Poi secondo me sull'abbronzatura diventa ancora più bello su una pelle abbronzata, Ne prendo dorata. un po' di punta, scuoto l'eccesso perché come sapete sono pigmentatissimi. Come vedete qua ne ho messo un po' troppo, quindi a questo punto vado a prendere un pennello come questo qua, a ventaglio, molto fitto, cioè molto Vado a denso. sfumare il tutto. Applico un po' di illuminante. Applico una matita marrone sul contorno labbra. Poi applico il Put Polish, sempre della collezione Caribbean, che è questo magnifico arancio. Lo applico direttamente col dito. Vi ricordo una cosa, tutti i prodotti della Caribbean sono in edizione limitata e li potete trovare sul sito della Sleek, vi lascio poi il link al sito nell'info box. Applico un po' di ombretto dorato al centro.